Oggi mi è arrivato un pacco troppo pesante. C'è troppo swag in questo pacco. Ringrazio i fratellini di Beat per avermi mandato questa bomba. Vi lascio qui la pagina e vi consiglio di dare un'occhiata al loro sito, ragazzi. Cosa stai guardando? Vai a dare un'occhiata al sito. È tutto curato nei minimi dettagli e questa cosa già mi fa impazzire. Thank you card, molto bella. No. Allora ragazzi, sinceramente questa jersey si commenta da sola. Ragazzi, il colore mi fa impazzire veramente tanto. E la cosa fantastica è che la potete usare sia in inverno che l'estate. L'estate vabbè, ve la mettete così con un shorts e via. Invece l'inverno vi potete mettere qualcosa sotto, come per esempio una camicia. Adesso è arrivato il momento di fare il test più importante, ovvero testare il fit. E che vi devo dire? Giro 360 per voi. Come vi dicevo prima, nei prossimi giorni faremo un fit e noi ci vediamo alla prossima.